Benvenuti in un nuovo video di Quadricottero News. È un vero peccato perché DJI con l'uscita del Mavic 3 Pro ha deciso di eliminare dal listino il Mavic 3. Non si può più comprare ed è un vero peccato, vediamo perché. La prima cosa che dobbiamo sapere è che la camera Hasselblad del Mavic 3 è esattamente la stessa camera Hasselblad del Mavic 3 Pro, la camera principale da 4 terzi. È identica come anche nel caso del Mavic 3 Classic, come ho spiegato in un precedente video che vi linko qua in alto. Tra l'altro anche il Mavic 3 adesso può filmare in D-Log M a 10 bit, 1 miliardo di colori, esattamente come il Mavic 3 Pro, grazie a un aggiornamento firmware che è stato rilasciato il 25 aprile. E DJI ha anche pubblicato la LUT o LAT, chiamatela come volete, comunque un'ulteriore possibilità di fare color grading e post processamento immagini con software come ad esempio DaVinci Resolve, che in questo campo è il top e tra l'altro anche gratuito. Questo aggiornamento, oltre ad aver bloccato il funzionamento dell'app FCC gratuita, è siglato 1.001100 con l'app 1.10.0, l'app DJI Fly. Per quanto riguarda l'app FCC gratuita ne parlerò in un prossimo video. Comunque, come abbiamo visto, la camera principale del Mavic 3 Pro, la camera Hasselblad, è esattamente la stessa che è montata sul Mavic 3 e sul Mavic 3 Classic. Invece la camera tele è leggermente cambiata, ha sempre un sensore da mezzo pollice 12 megapixel, ha sempre uno zoom ottico 7x, ma è cambiato leggermente sul Mavic 3 Pro perché ha un formato equivalente di 166 mm contro i 162 mm del tele presente sul Mavic 3. È cambiata anche l'apertura, quella del Pro ha un'apertura più ampia, f3.4, mentre il Mavic 3 ha f4.4. Il FOV invece è rimasto invariato, 15 gradi. Insomma, pare che la camera tele con obiettivo ottico 7x sia leggermente migliorata sul Mavic 3 Pro. Ma la vera novità che differenzia il Mavic 3 Pro rispetto al Mavic 3 è il teleobiettivo medio, con un sensore da quasi un pollice, alla stessa grandezza del sensore montato sul Mini 3 Pro, e ha uno zoom ottico 3x da 48 megapixel. E questo è il vero miglioramento che il Mavic 3 apporta al Mavic 3. Ma è sufficiente per giustificarne l'acquisto? La risposta obbligata è sì, perché il Mavic 3 non si può più comprare nuovo, perché è uscito dal listino DJI. E quindi una mossa voluta, perché comunque, anche se i prezzi sono molto simili, il Mavic 3 resta molto appetibile per un motivo fondamentale che vedremo tra poco. Nel frattempo facciamo un riepilogo sulle funzionalità zoom. Quando siamo in registrazione in modalità normale possiamo ingrandire fino a 3x con la camera principale. Poi se vogliamo andare oltre dobbiamo interrompere la registrazione e cliccare da 7 su 7. Vediamo subito, eccolo qua, zoom 7 che è ottico e quindi ha una certa qualità. Dopodiché a partire da 7x possiamo andare avanti e cliccare 14x e 28x. La stessa operazione possiamo farla gradualmente agendo sulla rotellina superiore. Per avere continuità dobbiamo attivare la modalità Esplora, su cui però alcune funzionalità di elaborazione immagine non sono attive. Però con Esplora abbiamo la continuità anche in registrazione e quindi possiamo partire da 1x arrivando fino a 28x o tappando sulle grandezze, sugli ingrandimenti preimpostati come stiamo vedendo adesso, oppure agendo sulla rotellina. Adesso siamo 7x, 14x, vedete c'è continuità, non devo interrompere la registrazione, e 28x. Questo è 1x dalla camera principale Hasselblad, 2x ingrandimento digitale sempre della Hasselblad,
4x inizia a perdere definizione perché è ingrandimento digitale Hasselblad. 7x ottico dalla camera tele migliora la definizione rispetto al 4x. 14x di nuovo digitale perde definizione. 28x perde ulteriormente definizione. Il Mavic 3 Pro interviene con la terza camera avendo un ingrandimento ottico a 3x e quindi in questa fascia intermedia migliora le prestazioni. È il motivo per cui nasce il Mavic 3 Pro. Tuttavia, se la qualità dello zoom, in particolare 7x del Mavic 3, ci soddisfa, sappiamo che la camera principale è la stessa del Mavic 3 Pro e abbiamo anche un vantaggio. A parte che abbiamo le stesse possibilità di montare i filtri, in questo caso sono freewell doppi, quindi uno per la camera tele e l'altro per la camera principale, e quindi hanno gradazioni diverse, vedete? ND4, ND32, in modo da ottimizzare bene le due camere, i filtri per le due camere. Il vero vantaggio del Mavic 3 che si viene a perdere non potendolo acquistare è quello che si tratta dell'unico drone con obiettivo tele 7x e obiettivo ibrido 28x che può essere utilizzato in categoria C1. Infatti chi ha seguito la stessa procedura che ho eseguito io, e cioè la marcatura retroattiva, ha ricevuto gli adesivi. In questo caso abbiamo un Mavic 3 marcato C1. Significa che possiamo pilotarlo con il patentino A1-A3, quindi esame online da 30 domande. Con il semplice patentino A1-A3 possiamo condurre questo drone anche in scenari urbani se la zona geografica UAS lo permette. Possiamo utilizzarlo in scenari urbani anche con presenza di persone non informate. L'importante è condurre l'operazione in modo in cui ragionevolmente non si prevede il sorvolo delle persone non informate. Se accade bisogna minimizzare i tempi di sorvolo, non ci sono distanze minime da mantenere, quindi massima flessibilità per il drone C1. Invece il Mavic 3 Pro, pesando più di 900 grammi, ha ottenuto la marcatura C2 che introduce delle limitazioni rispetto al C1. Per prima cosa, se si vuole condurre con le regole A2, bisogna ottenere il cosiddetto patentino A2 e poi dobbiamo mantenere almeno una distanza di 30 metri dalle persone non informate, che può ridursi a 5 metri se viene attivata la modalità a bassa velocità. Anche il C2 può operare in scenari urbani, però con queste limitazioni. Ovviamente avere uno zoom di qualità come ad esempio il 3x sul Mavic 3 Pro è vantaggioso perché permette di stare più lontano e ottenere una buona qualità immagine. Anche se non ho ancora provato il Mavic 3 Pro, credo che sia buona la qualità immagine ottica dell'obiettivo 3x della camera tele che è stata introdotta. Comunque spero di provarlo presto il Mavic 3 Pro, in modo da verificare un po' tutto. Fatto sta che comunque rimane il discorso di fondo, che cioè è un vero peccato che il Mavic 3 non venga più venduto, perché ha la marcatura di classe C1, è l'unico drone con marcatura di classe C1 che ha lo zoom ottico 7x, zoom ibrido 28x. Detto questo, vi ringrazio per l'attenzione, vi invito ad iscrivervi al canale se non l'avete ancora fatto e fatemi sapere cosa ne pensate nei commenti, mi interessa sapere cosa ne pensate e vi do appuntamento con il prossimo video su Quadricottero News. Ciao a tutti e buona continuazione!